Ciao a tutti amici dei pesci, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami i pesci e le tendenze energetiche generali per il primo semestre del 2026. Ok, ragazzi, abbiamo la carta della sacerdotessa. Può essere un periodo di intuizioni, di comprensione. Diciamo che fa anche riferimento a quello che è il nostro lato spirituale. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come incastrare questi tre oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web, i link ai 3 corsi gratuiti presenti sul canale, uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi e sto pubblicando in questo periodo un corso base di numerologia. Vi ricordo inoltre che sono aperte le iscrizioni per il corso di tarocchi di gennaio 2026, che è un corso di livello intermedio, e trovate il link del video di presentazione sempre nella descrizione del video. Bene, andiamo a vedere quali sono le vostre energie generali per il primo semestre del 2026. Iniziamo con un asso di coppe, ragazzi. Fante di pentacoli. Torre. Giudizio, 4 di bastoni. Ah, sono proprio curiosa di vedere sta torre. Otto di spade. Quattro di spade, 8 di denari e cavaliere di denari. Adesso ragazzi andiamo a vedere carta per carta, guardiamo qual è il movimento energetico più importante del periodo. Questa è una lettura generale, quindi vi posso dire la cosa che risalta di più. Poi tenete presente che ci sono altre 3 letture più specifiche, una sulla crescita spirituale o su diciamo la parte evolutiva della vita e un'altra è sull'amore e le relazioni e poi ce n'è una terza sul lavoro e l'economia. Allora, partiamo con questo asso di coppe, che è una bellissima carta, è una carta di inizi, è una carta di apertura del cuore. 7 di bastoni. E sacerdotessa, credo che ci sia un nuovo inizio che state difendendo. Andiamo a vedere il fante di denari, eremita e mondo. Potrebbe essere un nuovo percorso di vita, quello che vi si aprirà nel 2026. Per qualcuno potrebbe far riferimento a un nuovo percorso di studi che vi chiede di spostarvi, di andare lontano. Per qualcuno si tratta anche di estero. Se non è un nuovo percorso di studi potrebbe essere un nuovo lavoro, una nuova conoscenza. Andiamo a vedere la torre. Tre di coppe, re di coppe e 6 di coppe. Allora, io credo che qui questo asso di coppe sia difeso da voi perché in realtà con la sacerdotessa al contrario è come se le cose
fossero un po' nebulose, non fossero chiare, come se non vedeste bene. Per qualcuno si tratta dell'inizio di una nuova relazione che effettivamente potrebbe essere casta, potrebbe essere platonica. C'è un qualche tema comunque con lo spostarsi, secondo me. Vi dico anche che questa situazione o questa relazione ha come due, se fossero persone, sono persone di età diverse, se fossero aziende, sono due aziende vive da tempo diverso, cioè magari una è in piedi da 2 anni, l'altra da 20. Andiamo a vedere il giudizio. 8 di pentacoli, 4 di spade che avete già qui. Credo che con questo giudizio, allora, tenete presente che la torre molte volte fa riferimento a, a eventi non simpatici, ok? È il crollo dell'ego e qui vi dico sinceramente, guardando queste tre carte potrebbe essere che vi renderete conto che questa persona che avete iniziato a frequentare o per la quale nutrite dei sentimenti potrebbe o già essere sposata o già avere un'altra relazione. Se fosse un'azienda dove per esempio voi siete illusionati, no, come si dice in italiano? Non è illusi nel senso negativo, ma illusi con illusione. Potrebbe anche essere che a un certo punto vi rendete conto che non siete gli unici, le uniche piccole aziende che sono state contattate da questa grossa, per esempio, per creare una collaborazione. Cioè è come se qualche cosa che fino a questo momento era certo a un certo punto cascasse. Tenete presente che quando arriva la torre sono quei riaggiustamenti che ci manda l'universo, che ci manda la vita, un po' come, ok, tu pensi, perché qua comunque avete la sacerdotessa al contrario, non vi rendete conto, non vedete qualche cosa. Poi potrebbero anche esserci dei temi di distanza tra voi e questa persona o questa azienda e quindi è come un non essere consapevoli di come sono realmente le cose. Però prima o poi sì, che arriva. Ehm, Vista così ho come l'idea che vi renderete conto appunto che questa persona potrebbe già avere qualche cosa in piedi e quindi ho come la sensazione che questo 6 di coppe sia un po' un sogno che si distrugge. Però arriviamo poi al giudizio perché ragazzi il giudizio è il risveglio spirituale, una carta che parla di qualche cosa, cioè è un po' come se in questo semestre potreste effettivamente rendervi conto che tutto quello che avete pensato, studiato, organizzato, creduto fino ad adesso non è più così e con la carta del giudizio è come avere una nuova visione, quello che prima non si riusciva ad avere qui con la sacerdotessa, si riesce ad avere con il giudizio. Ehm, Datemi una carta per questo 8 di una sola per piacere. 8 di pentacoli. Cavaliere di coppe e 5 di spade. È come se vi facessero un'offerta non chiara. Perché il 5 di spade parla di confusione mentale. Fate attenzione a non farvi abbindolare. Avete qui un 4 di spade, qui ce l'avete a testa in su, questa a testa in giù. Però c'è bisogno come di ritrovare questo equilibrio. Difatti poi abbiamo il 4 di bastoni, che è proprio quello a cui voi puntate, la serenità, la tranquillità, la pace, stare un po' sereni, mi viene da dire. Anzi, andiamo a vederlo. Infatti. 5 di coppe, regina di spade. Qui abbiamo imperatore, 6 di bastoni e fante di coppe. Voi cercate qualche cosa di certo,
Cioè, io ho come la sensazione che vogliate ufficializzare questa situazione, sia che sia una relazione romantica, sia che sia una relazione lavorativa. È come se non voleste più trovarvi davanti a brutte sorprese perché abbiamo un 5 di coppe. C'è come una perdita di qualche cosa. Potrebbe essere, ragazzi, per qualcuno potrebbe essere la perdita, una perdita a livello lavorativo. Magari perdete dei clienti, piuttosto che... Sì, perché è come se vi facessero poi un'altra offerta, però voi è come se diceste no, adesso questa la mettiamo per scritto perché mi hanno già fregato una volta, la seconda non mi fregano più. Devo dire che state andando verso la vostra stabilità comunque. Avete la regina di spade e l'imperatore che mi parlano di qualche cosa che è stabile e concreto. Quindi secondo me state come lavorando per trovare, sì, la vostra sicurezza, sia interna ma anche esterna. Qui ci sono dei temi con il lavoro, anche perché l'otto di denari ce l'abbiamo anche qui. Adesso andiamo a vedere l'otto di spade. Re di bastoni e fante di pentacoli che avete già qui. Vedere che 4 di spade. Non lo so, io ho come la sensazione che da un lato sì, ci sia come questa storia nuova, nuova relazione, nuova speranza, nuovo percorso di studi, potrebbe essere un qualche cosa all'estero, un viaggio, però io ho come l'idea che durante questo periodo vi, come vi posso dire, vi rifarete un'idea o di questa persona o della situazione. E diciamo che la lettura in sé butta da un punto di vista romantico. Però avendo questi due otto di pentacoli, qui si parla per qualcuno anche di lavoro. Quindi se avete per caso qualche storia romantica a livello lavorativo, fate attenzione perché è sensibile la cosa. Andiamo a vedere il 4 di spade. Luna, come se vi dicessero di guarire le vostre paure. E mago. Potrebbe anche voler dire questa carta di prendere un vecchio progetto e di riportarlo a galla. Il mago è una carta di azione, una carta di movimento, una carta anche questa di inizi. Quindi vi dico ragazzi, secondo me potreste iniziare un percorso senza avere ben chiaro dove state andando, però è come se a un certo punto arrivasse proprio la presa di consapevolezza di quello che c'è intorno. Ora, per qualcuno potrebbe essere una terza persona presente nella relazione, la terza persona può essere sia a livello romantico, ma sia rendervi conto che il o la partner o la persona di vostro interesse ha figli, anche quello è una terza persona. Arriva con questo giudizio una presa di consapevolezza. Secondo me l'offerta che vi fanno non è chiara, ma con la regina di spade metterete voi le cose in chiaro. L'imperatore è una di quelle carte che mi parla di regole, di ordine, di struttura. Ed è un po' come dire, ok, se vuoi che creiamo questa collaborazione, quest'unione, queste sono le regole da seguire. È come se faceste poi una controproposta ad un certo punto. Vi dico, secondo me la fine dell'anno, scusate, la fine del semestre ha questo nuovo inizio un po' più concreto, perché l'asso di coppe è un inizio da un punto di vista emotivo, questo è un inizio da un punto di vista fisico, materiale, concreto, potrebbe essere un nuovo lavoro, potrebbe essere... Ah, se fosse un nuovo lavoro, ragazzi, io lo vedo bene con ehm,
diciamo quello che riguarda la cura della persona, aiutare le persone indigenti, piuttosto che fare lavori con l'ipnosi regressiva. Però devo dire che con l'otto di pentacoli e questo cavaliere di denari inizierà come una nuova realtà, una nuova stabilità, lenta perché sarà lenta, però l'importante è non fermarsi mai, ragazzi. L'energia è sempre in continuo movimento, l'importante è che cresca sempre un po', perché se inizia a fare così, la vedo positiva comunque tutto sommato. Va bene, andiamo a vedere mese per mese, cercherò di dirvi quando succede che cosa di quello che abbiamo visto qui. Ok. Sei di bastoni. Sei di spade. Re di coppe. Asso di denari. Due di coppe. E 10 di bastoni. Ok, allora qui è facile. Gennaio, febbraio, marzo, aprile, maggio, giugno. Ok? Bene ragazzi, allora qui sembra partire come una questione, diciamo, un po' in sordina, non ufficiale, e potrebbe essere questa relazione di cui abbiamo parlato qui, ma poi con questo 6 di spade c'è un... Allora, potrebbe essere un viaggio come vi avevo detto qui nel mondo, quindi a febbraio, ma potrebbe anche essere semplicemente un lascio indietro le mie vecchie credenze. Scusate. Le mie vecchie credenze, il mio vecchio modo di pensare e vado verso questo re di coppe. Quindi può essere che verso gennaio conosciate questa persona o se la conoscete già ci sia come un inizio di qualche cosa di nuovo. A febbraio sento come se vi decideste a lasciare un po' indietro ehm, le idee limitanti, soprattutto se c'è differenza di età, come vi ho detto prima. A marzo c'è effettivamente, marzo-aprile, un bellissimo periodo, ragazzi, c'è come questa apertura del cuore, un nuovo inizio concreto, io qui lo vedo con il mago. Potrebbe esserci un fidanzamento, un'alleanza tra aziende, se per voi è una questione lavorativa, e secondo me a giugno, con questo 10 di bastoni, vi toglierete certi pesi di dosso, che sono il che cosa diranno gli altri, come potrebbe andare. Sento che semplicemente fluirete e vi godrete questa relazione, questa avventura, questa storia, questa nuova collaborazione potrebbe essere. È un buon periodo tutto sommato. Se vi devo dire quando potrebbe arrivare la torre, diciamo febbraio, secondo me. Febbraio è un momento dove bisogna destrutturare le credenze, le idee. Le credenze limitanti sono presenti nel nostro subconscio. Che cosa vuol dire? Che sono credenze che abbiamo introiettato durante l'infanzia in base al tipo di realtà che abbiamo vissuto, i genitori che abbiamo avuto, l'ambiente dove siamo cresciuti, però risalgono per qualcuno anche a 30-40 anni fa, quindi bisogna, come dire, cercare quali sono queste credenze perché se io quando ero bambino ho imparato che stare zitto mi faceva sopravvivere e quindi la mia credenza è stare zitti mantiene intatte le cose, sarà facile che in età adulta tendiate a non parlare, a non dire le cose perché avete introiettato la credenza che se state zitti le cose non si muovono, non cambiano. Quindi diciamo, il lavoro sarebbe da fare, sarebbe cercare appunto queste credenze limitanti e chiedervi perché penso che stando zitto o zitta le cose restino così. Quando mi è successo, mi serve adesso questo tipo di
Di cosa? Perché se state zitti, per paura di smuovere le acque, non farete mai valere i vostri diritti, il vostro volere. Andiamo a vedere Osho che cosa vi dice. Morale e armonia. Questa è una regina di spade, ce l'avete già qui. Finché non siete tranquilli, non cedete. Finché nel vostro cuore non sentite che potrebbe essere la persona giusta, piuttosto che è la cosa giusta per voi, piuttosto che è ora di, non lo so, cambiare col passato. Però finché non siete in armonia con il vostro cuore e la vostra mente, ho come l'idea che, insomma, dobbiate riflettere a lungo su quello che sono le scelte che andrete a fare. Vedo un nuovo inizio comunque, ragazzi, anche romantico per qualcuno. Va bene. Andiamo a vedere. Cambio di sentiero e parla proprio di gennaio. Che interessante. Fatemi sapere poi, ragazzi, se vi risuona, mi raccomando. Anche perché, voglio dire, la torre, come vi ho detto prima, arriva sì per destrutturare e toglierci quello che nella nostra vita non serve più. Ed effettivamente qua sotto c'era un mondo, c'è un 6 di spade, secondo me gennaio-febbraio potrebbe essere, perché anche a febbraio abbiamo questa. 6 di spade è una carta che rappresenta una persona, normalmente sono due, sono una madre e un bambino, ed è per quello che rappresenta l'infanzia, perché c'è questo bambino, e sono due persone che vengono traghettate da un terzo da una parte del fiume all'altra sponda, ed è proprio il passaggio da un terreno ad un altro. Di solito è una carta che indica l'andare verso acque più tranquille. E secondo me potrebbe essere gennaio-febbraio il momento ideale per prendere questa scelta, per fare questa decisione. Andiamo a vedere due parole su cui focalizzarsi nel 2026. Io qui ve ne propongo due in base alle carte, poi potete anche scegliere voi le vostre. Aspettate perché sono piccolissime. C'è Cupido. Andiamo a vedere. Grazia. Fede. Sintesi. Purificazione, la vedo tantissimo qui, ragazzi. Torre giudizio. Comunicazione, la potrei mettere anche qui sul mago. Forza e fratellanza. Tante parole, però fate una sintesi e purificate da tutti i fronzoli i concetti principali per riuscire ad avere un'idea più chiara. Avete il giudizio, quindi arriva, o sì, arriva una presa di consapevolezza. Andiamo a vedere qualche meditazione di Findorn, vediamo quante ve ne danno. Il mio amore per voi va da un'eternità all'altra. Si libera al di sopra di ogni autocritica, di ogni autocondanna, sa che siete fatti a mia immagine e somiglianza e vede la perfezione interiore. Siate semplicemente ciò che io sono. Vivete la mia vita sapendo che sono dentro di voi. Sentitevi al sicuro nel mio amore. Il mio amore fluisce attraverso di voi come una linfa vitale, portando alla luce ciò che vi è di meglio in voi, svelando i vostri doni ed i vostri talenti, rendendo la vostra fede forte e incrollabile, rivelando la vostra completezza. Qui abbiamo forza, fede,
Ragazzi, è una lettura piuttosto trasformativa. Con la carta della sacerdotessa, secondo me, dopo questa presa di consapevolezza, vedrete nel lungo periodo, è come se riuscisse a riconoscere gli schemi di comportamento. Difatti, con questa, la torre quando arriva, so che è brutta, nel senso, è una carta che fa crollare qualche cosa che era certo, quindi destabilizza sempre un po'. Però normalmente è una carta che viene mandata dall'universo per reindrizzarci, perché noi non vediamo che siamo sulla strada sbagliata. E quindi dopo una torre, quando uno si rialza, ha come questa possibilità, infatti il giudizio arriva dopo, questa visione molto amplia, ed è un po' anche lo stesso significato della sacerdotessa, quindi credo che il prossimo periodo sarà un buon periodo per prendere coscienza di un futuro più lontano. Mm? Amici dei pesci, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata di ispirazione, fatemelo sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, potete iscrivervi al canale, condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me, vi basta scrivermi una mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro sulle credenze limitanti, però potete anche farlo per conto vostro, abbonandovi al canale. In quella sezione tratto le credenze limitanti divise per settore, divise per trauma, perché normalmente ogni volta che noi abbiamo un trauma introiettiamo credenze nuove, ma poi ci sono anche temi di metafisica, di metamedicina, parlo di astrale, parlo di entità, ci sono meditazioni per pulire il campo energetico, insomma è stata creata quella parte come se fosse una formazione. Sono 30 anni di studi miei concentrati e messi a disposizione in quella sezione. Comunque date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo, io non posso che augurarvi un 2026 splendido, vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!